Benvenuti e bentornati a Calcio Vero, la trasmissione che come sempre dà credito a chi compone questa categoria. Stiamo parlando di allenatori e giocatori. Dopo una settimana di pausa che mi ha lasciato solo al tavolo, è tornato con me un ospite al mio fianco. Andiamo a salutarlo subito e perciò stiamo parlando di Mister Rota. Mister, come va? Tutto bene? Tutto bene, grazie, buonasera a tutti. Meno male. E parto un po' a bruciapelo, perché ormai siamo arrivati a marzo. Giustamente ti faccio tutte le domande sul passato perché ormai le abbiamo parlate, abbiamo snocciolate già una volta. Però siamo arrivati a marzo, un po' quel momento, diciamo, della stagione in cui si è consapevoli che probabilmente per questa stagione non si scenderà più in gioco, credo ormai, proprio probabilmente. di no. E si inizia a preparare già quella che è la prossima. Sì. Ma come si vive questo momento un po' di transizione? Come si inizia a lavorare già in vista della prossima annata? Beh, il momento di transizione che si è prolungato purtroppo lo si vive come all'inizio, insomma, si vanno a vedere le partite, si cerca di informarsi il più possibile sui giocatori che eventualmente potrebbero interessare per un'eventuale nuova esperienza in panchina e si cerca di tenere contatti un attimino con le persone che Anche si conoscono. perché immagino cambi molto, diciamo, il subentrare dall'ipotetico iniziare una nuova Decisamente, stagione. decisamente. Io sì, sono subentrato l'anno di Solbiate, però era appena iniziata la stagione, Sì. quindi era un subentrare un po' relativo. L'anno scorso a Caravaggio poi sono stato tutto l'anno, quindi non saprei dirti, per farti un esempio, subentrare a metà stagione, le differenze, però senza dubbio subentrare rispetto a che inizia dall'inizio dell'anno con la preparazione è ben diverso sicuramente. Okay. Sì, sì. E io invece mi devo fare autolesionismo. Intanto vado a presentare il nostro solito regista Jacopo. Buonasera. In questo istante stavo pensando, mi ha vibrato il telefono e sto dicendo inviate i link ai vari giocatori. Non l'ho No. fatto, non l'ho Non l'hai fatto. fatto. Sono sicuro di non averlo fatto. E lo devo fare adesso. Deve Ho fatto un disastro. assolutamente No, ho fatto un procedere. disastro, però me ne sono accorto subito, dai, almeno questo. No, meno male, potevo aspettare un quarto d'ora, potevamo aspettare. No, infatti, vabbè, e ora scusate questo momento di grande TV che mi sono... Mister, qual è la multa mi per sono chi fa autocreato. ritardo di solito? E tendenzialmente poi la decidono i ragazzi, però diciamo un 10 euro al minuto, di solito ce lo vogliamo Quella mettere. Madonna, 10 euro al minuto. Sì. Esatto, 10 euro al minuto. Dopo i 5 minuti parte 10 euro al minuto. Ok. Capito. E Basta. vabbè, ora aspetta, sto finendo di inviare. Ecco, Quindi il link telefonino per di solito a accedere. tavola non si usa, Esatto. 50 euro non te li leva nessuno E stasera. allora io sai che io Questi penso... primi minuti ti sono costati un 100 euro, Nicola. No, ma sai che io penso di essere uno dei pochi non giocatori che ha preso una multa da una società. Cioè io sono riuscito ad arrivare in ritardo con l'oltrepo a una partita. E ti hanno dato la multa, giustamente. Sì, ho Hai pagato... un ruolo nell'oltrepo, immagino, Sì, mi sì, pare, no, no? appunto, Ok, infatti ho perfetto. pagato... E allora giustamente ho pagato a caro prezzo, sono in ritardo contro il Tutto Chievo. Fabrodo. Contro il Chievo. Tutta una partita anche così importante. No, infatti poi è una partita scema, però è perché ho sbagliato l'uscita autostradale e sono dovuto entrare dall'altra parte di Piacenza, perché il ritrovo era a Piacenza, sono andato dall'altra parte di Piacenza e niente, siamo andati per le lunghe, lì poi ho fatto un toccato? disastro. Sì, ho Hanno pagato... aspettato tutti te, hanno aspettato. Ho pagato, sì, no, il mister mi voleva ammazzare, No, ma c'aveva pazzesco. ragione, cioè nel senso... Cioè, neanche il giocatore è stato No, aspettato. no, Sì, infatti perché è stata bravo, una poi situazione quando incredibile. bisogna aspettare qualcuno che non è stata- neanche un è stata una giocatore, situazione è incredibile. peggio Infatti ancora. mi sono sentito... Fidati che- Passami il termine, mi sono sentito... Posso dirti una cosa, è già buono non ti ha lasciato lì. No, ma io posso dire... Beh, allora il ritardo è stato tipo di 6 minuti, non tantissimo. Però mi sono sentito proprio una merda. L'anno scorso è capitato anche a noi con un altro membro, diciamo, dello staff del Caravaggio, quindi so cosa vuol dire. Io mi sono sentito malissimo, poi io ho chiesto scusa, ho pagato la multa, più di così Vabbè, non è cose che che posso capitano. fare. Insegnamenti. E ne ho preso un'altra perché mi è suonato No, il vedi, telefono. quindi l'insegnamento non è No, servito. perché era Non è un'altra servito. situazione, un'altra casistica che ora non succede più, perché mi è suonato il telefono durante la Peggio. durante la no, sessione, vedi, la seduta cioè, video. hai Ma preso perché le ero due peggiori fuori? multe Io ho preso, ma a parte che avrò lasciato 40 euro oltre poco così a volo. Al prossimo giro non verrai fatto infatti, neanche infatti. entrare. No, Vabbè. infatti fatto. No, ma infatti ora non. Cioè, vabbè, Telefono o la lascialo faccio fuori. direttamente io, lo lascio fuori il telefono, però. O stai fuori. No, sto fuori io direttamente. Vabbè, detto questo, passando al nostro regista che ho salutato prima, volevo chiedergli, lui mi ha sempre detto che è un grande appassionato comunque di calcio dilettantistico, Sì. tifa Inter, padel, Formula 1, ma è una passione anche fuori dal campo da gioco? Fuori dallo sport, dici? Sì. Beh, ti potrei dare una risposta banale. No, vabbè, però nel senso non cadiamo così su. Qua ce l'auguriamo si è tutti. Si è scaldato dopo 3 minuti e si è andata la puntata. Questa è una bella domanda. Beh, mi piace l'informatica, Ok. i computer in generale. Ok, va bene, dai, perfetto. Mister, tu hai una passione al di fuori dello sport? Ti dirò... Bella domanda, sì, bravo. Che poi quella non vale, che quella No, non quella, vale, ecco, quella quella non la vale. lasciamo per Quella scontata. non vale. Su quello non c'è dubbio. Però no, guarda, ti dico un po' di lettura, soprattutto di libri inerenti allo sport, quello sì. Ok. Mi piace Oh, leggere, capito. informarmi più che altro sul
bello. Soprattutto su personaggi, allenatori piuttosto che manager di altri sport, per farmi una visione un po' più ampia delle gestioni sportive. Bello, Ecco, bello. questo sì. E invece noi ora possiamo partire con la classifica del girone D, Serie D. Eccola qui. Eccola qua la classifica con il Desenzano primo a 60, il Lentigione con l'asterisco a 58, l'altra con l'asterisco è la Pistoiese 56, Piacenza 51, Prosesto 47 che chiudono la zona dei playoff, e invece la zona playout, facciamo un po' questo balzo, la apre la Correggese con 26, Sasso Marconi 24, Trevigliese 21, Imolese 21 e poi Tropical Coreano 20 e Tutto Cuoio 7, che ormai è spacciato, penso sia solo questione di tempo. E invece nella zona playoff, che comunque è ancora lì, che può sognare perché alla fine sono solo 4 punti, c'è la Pro Palazzolo. E la curiosità, perché comunque sappiamo che il rapporto anche diretto con il direttore Floriano, Sì. chiedo se un po' ti ha parlato di quello che è successo a Palazzolo in quest'ultimo periodo, se anche tu magari un tuo pensiero di quello che sta succedendo. Allora, un mio pensiero ce l'ho, però ti dico la verità, lo tengo per me perché comunque lo tengo per me e per Roby perché con cui parlo spesso. Sì, ne abbiamo parlato ovviamente spesso in questi periodi. Non so adesso quanto tempo è passato dal primo cambio di proprietà. Sarà passato un mese. Quindi ne qualcosa. sono successe di cose Sì. nel frattempo, una situazione abbastanza particolare, al limite del surreale. Adesso io spero che con il reingresso di Forlani si sia un attimino tranquillizzata la situazione. Lo auguro, soprattutto a me, onestamente, quello che interessa è che Roby possa portare a termine il suo lavoro, che stava facendo benissimo, e purtroppo quando succedono queste genere di situazioni un po' il lavoro di campo e del direttore in questo caso sono stati messi un po' da parte. Invece secondo me va sottolineato proprio il lavoro che è stato fatto dai giocatori, dal mister e dal direttore, perché è sotto gli occhi di tutti che con disponibilità un po' ridotte rispetto all'anno scorso stanno comunque facendo un ottimo campionato. Che sono Sì. sono andati lì, hanno scoperto anche un Minessi incredibile. Volevo aggiungere appunto proprio una cosa su questo, perché è vero, effettivamente quello che dice il mister è, cioè nel senso, poi magari si rischia che questa stagione venga ricordata come questo mese, no? Quando invece in realtà poi c'è dietro tutto il lavoro, magari c'è una programmazione, ci sono dei sacrifici, c'è dietro... No, assolutamente. Cioè, a me spiace, ripeto, io conosco Roby al di là del discorso lavorativo, ma anche come amico e ex compagno di squadra. Quindi a me interessava che più che altro il suo lavoro venisse gratificato, e come è giusto che sia. Ecco. Ma il suo, come quello dei ragazzi in campo, perché in una situazione del genere riuscire a tenere alta l'attenzione non è semplice, e quindi onore a loro come ha che stanno giocato facendo. il Palazzolo, quella partita con l'Entigione secondo me lascia un po' più di rammarico, perché il Palazzolo nel corso della stagione ha sempre fatto grandi partite, soprattutto contro le grandi. Sì, e perciò quella partita con l'Entigione, vedendo un po' qual è stata la situazione, tutto sicuramente. rischia anche magari che è un po' influenzato dall'ambiente. Ma ripeto, è un magari quei 3 punti peccato, possono pesare. sarebbe un peccato non sottolineare il lavoro fatto da staff tutti, tecnico, giocatori e direttori. No, infatti, poi ricordiamo sempre tra le tante vicissitudini di Didu, che comunque ha lasciato in corso Oltretutto, d'opera. certo, oltretutto, che non è no, stata infatti. un passaggio, lo so bene io, infatti. un passaggio semplice da gestire. No, ecco, questo infatti. E invece ora andiamo con 5 domande, che in realtà sono 4, sul girone D, e per discuterne prima, mentre attendiamo il nostro primo ospite, e la prima è un po' da mister, diciamo, il tema degli asterischi. Perché ora c'è un asterisco che è incredibile, perché quello tra la seconda e la terza, che poi sarebbe l'ipotetica prima e la terza. Ho capito. E ti chiedo se secondo te tu da mister la vivi meglio con o senza l'asterisco? Beh, io la vivo decisamente meglio senza l'asterisco, e questo penso che sia possa mettere d'accordo tutti quanti, perché vivere con l'asterisco, soprattutto quando le situazioni di classifica sono meno belle di quelle del Lentigione e della Pistoiese, perché comunque credo che poi oltretutto c'è anche lo scontro diretto, quindi sono asterischi che lasciano un po' il tempo infatti, che trovano. la domanda... Però quando l'asterisco riguarda te o magari riguarda la tua concorrente e non è uno scontro diretto, diventa sempre lo sperare che quell'asterisco possa essere a tuo vantaggio. Perciò tu speri sempre che ce l'abbia l'altro alla fine. Sì, spero che non ce l'abbia mai nessuno. Oltretutto ti dico un'altra cosa, visto che gli asterischi ora credo che siano per il Viareggio, no? Giusto? Sì. Io sono stato settimana scorsa a vedere una partita del torneo Viareggio. Onestamente il Viareggio sta diventando un po' una presa in giro. qualcosa di poco serio. Sì, no, perché... Io ho vissuto il Viareggio, io ho giocato a Viareggio 2 anni, l'ho vissuto quegli anni che ero lì, giocando nel Viareggio, però vivendolo proprio da dentro, e poi lo vivevo da quando ero bambino, che mi ricordo che c'erano proprio le dirette della Rai per la partita inaugurale, per la finale del lunedì, così, ma con squadre
tutte le top infatti. italiane e anche dall'estero. europee. Adesso onestamente sta No, diventando è qualcosa di svilente. Sicuramente Sì, assolutamente. perché l'abbiamo detto anche in puntata lunedì. Avevamo giovedì scorso l'esterno, Personeni, l'esterno del Brusaporto, il terzino del Sì, Brusaporto. sì, ho capito, il terzino. E il terzino del Brusaporto, e lì abbiamo detto, ma il Viareggio comunque, ok, il classe 2007 erano quotati, poi è vero che Certo. col prestito non possono andare, non possono andare per alcune società, però comunque abbiamo fatto la domanda se effettivamente era interessato comunque come esperienza a giocare a Viareggio e cioè in poche No, parole ma ha detto sì, ci cioè, nel credo, senso, ma lo capisco se perché c'è o non c'è, e perché ti le ripeto, persone sta passando, cioè io mi ricordo quando ero un po' più piccoli, anche da 10-11 Viareggio anni, era il mondiale 10-11 per club anni, giovanile, sì, quando sì. ha vinto l'Inter e io lo guardavo, sono stato 2010-2011 che ha vinto l'Inter, cioè della Giovanna forse ancora Sì, all'epoca, no, vabbè, no. e vince l'Inter, ma io mi sono ricordo che cioè comprato del mio amichetto, ma mi sono messo a guardare a casa del mio amichetto la Senza finale del dubbio, ti Viareggio. ripeto, io Perché era un altro tipo di quando ero torneo. piccolo io, quindi molti anni fa, ripeto, il Viareggio lo davano sulla Rai, ma la Rai, non Rai Sport che c'è adesso, Sì, sulla sì, sì, Rai, sì. ovviamente la partita inaugurale e la finale che si faceva sempre di lunedì, e lo stadio, che era quello stadio del Viareggio dove giocavo anche, era sempre pieno. Sì, vabbè, Sì, era, Era un vero e proprio un'attesa evento proprio per nazionale, quello, completamente diverso. legato al carnevale di Viareggio, era tutto Sì, sì, molto sì. bello, adesso onestamente. In tutto questo comunque oggi No. la rappresentativa è uscita 2-1, Ah, ha vedi, perso non lo contro so il Rijeka, neanche, ai quarti di finale, e io non so, beh, è impossibile ripescarlo adesso, poi la regia. Il secondo gol che ha preso la rappresentativa non è gol, cioè è proprio letteralmente cross, colpo di testa, portiere che la para e ha dato gol. Non so come sia possibile, è una cosa che non ho mai visto. Poi Si magari vede è che entrata e qualcuno non ha me visto magari è la entrata e non me la ne sono palla accorto. che ha Però oltrepassato non lo la so. linea, non lo so. E niente, c'ha molte proteste. Comunque Immagino. è stato un momento divertente. Vabbè. Passando di palo in frasca, seconda domanda, la Trevigliese sta facendo il possibile per conquistare la salvezza e Sì. lo hanno dimostrato anche oggi con le dichiarazioni del Sì. vicepresidente Imeri. E ti chiedo se riuscirà a raggiungere questo obiettivo complesso, soprattutto vedendo anche come sta rallentando avanti, perché comunque si sta accorciando quella classifica lì nella zona Sì, play-out. no, sicuramente la Trevigliese credo che dal punto di vista soprattutto dell'organico è una squadra che sicuramente potrà dire la sua fino alla fine per sicuramente rientrare nei play-out, poi dopo non so se c'è ancora margine per magari riuscire a star fuori, c'è un po' di distacco, però non è un distacco abissale come magari vediamo nel girone B, Infatti. che ci sono No, ancora... paradossalmente sono 7 punti. Sì, fuori esatto, proprio dal esatto. play-out. Quindi non lo so, però sicuramente se la lotterà fino in fondo perché è una società oltretutto che ha acquistato il titolo l'anno scorso e quindi credo che abbia tutta la volontà di rimanere almeno per un po' di tempo in Serie D, altrimenti non avrebbe fatto questo tipo di investimento. Quindi io credo che le possibilità ci sono, mi sembra che gioca a Pistoia la domenica prossima, quindi magari a Pistoia potrebbe essere complicato, però credo che nelle partite successive abbia tutto il tempo prendersi la sua... e soprattutto vista anche l'organico che è stato costruito, credo che sia E no, infatti la all'altezza. curiosità era proprio lì perché con tanto sforzo che è stato fatto da parte della società No, per, per avere, quello, sì, per sì. avere il titolo sportivo, Certo. cioè vedere tutto vanificare No, un anno che sicuramente. magari quest'anno di eccellenza, magari in realtà nel girone B quest'anno penso fosse abbastanza impossibile, vedendo il blasone, comunque tante squadre che ci sono. Sì, quello sì, viene però... difficile staccare tutte le altre, però... No, però ripeto, io credo che se la possono giocare, poi è chiaro che ci sono anche le altre che se la possono giocare, quindi probabilmente l'unica che sappiamo già che è, diciamo, Sì, spacciata è può essere il tutto tutto cuoio. cuoio, sì. Invece la terza domanda è sul playoff, perché la Prosesto comunque ha perso Maspero, però in realtà contro il Desenzano ha fornito una grande prova, una grande prestazione, nonostante sia arrivata la sconfitta negli ultimi minuti. E chiedo se alla fine la Prosesto prenderà quell'ultimo posto playoff, visto anche un po' le scelte che sono state fatte, comunque quando hanno capito che quello Che non si poteva più vincere, più certo. salire. E se non lo dovesse prendere, quale squadra potrebbe prendere il posto della Prosesto? Ma la Prosesto adesso ha il vantaggio dei punti, quindi credo che sia... 2 però sul Cittadella Vismora. Sì, però penso che sia la favorita tra queste. È chiaro che poi dopo abbiamo il Cittadella Vismodena, mi sembra il Rovato e il Palazzolo che sono a pari punti, che possono ancora dire a loro, perché so che vabbè, Palazzolo ha ancora lo scontro diretto in casa con la Prosesto, per esempio. Poi non so tutto il resto del calendario, non lo conosco, quindi bisogna vedere un attimino anche i vari scontri che ci sono. Però credo che, ovviamente no, con una percentuale maggiore per la Prosesto, però fino al Palazzolo possono un attimino ancora avere qualche speranza di poterci andare. Sì. Invece l'ultima, che è poi un vero e proprio, diciamo, una vera e propria previsione, perché nel giorno di ritorno solo due squadre non hanno mai perso, sono la Pistoiese e il Desenzano.
quale delle due cadrà prima per secondo te? Oh, orco Visto che cane. c'è anche lo scontro diretto poi per giocare. Lo so. E o se ne cadrà una, perché poi magari pareggia anche lo scontro Non lo diretto. so, sì. È una domanda veramente sì, è complicata proprio di qui previsione. rispondere. Magari la Pistoiese può già cadere adesso quando fa lo infatti, scontro diretto con Lentigione. Lentigione, non lo so. Non lo auguro a nessuno ovviamente. Cada chi cada, insomma. Andiamo magari Jacopo ha una sua idea. No, Jacopo. dai, io dico Pistoiese solo per il fatto che ha lo scontro diretto più ravvicinato rispetto al Desenzano. Può essere Quindi anche quello. per probabilità diciamo Pistoiese, dai. Dico per queste di gestione, in poche parole. Esatto. Vabbè. E invece ora possiamo iniziare a parlare del nostro primo ospite, che è uno degli attaccanti più in forma di tutto il girone D. Arriva da 2 reti nel corso delle ultime 2 sfide, 2 reti importantissime perché hanno tolto praticamente Sant'Angelo dalla zona caldissima della classifica, o comunque lo stanno spostando verso zone un po' più serene, zone un po' più tranquille. E se non si fosse ancora capito, stiamo parlando di Emanuele Maltoni, classe 2001, 9 presenze, 2 reti segnate, l'87% dei minuti giocati a quando è arrivato a Sant'Angelo, anche perché sappiamo bene in Sant'Angelo la situazione che ha vissuto con le punte dentro e fuori, comunque diversi infortuni, diversi problemi. Di conseguenza è un attaccante che ha preso il ruolo, in pochissimo tempo si è adattato alla causa e poi con Mister Vullo sta facendo bene. Andiamo a vedere i numeri nel dettaglio, i numeri del calcio vero, quelli che abbiamo qua dietro, visto che è 13esimo nei duelli aerei nei 90 minuti, quarto tra gli under 25 di tutto il girone, è top 25 per tocchi in area di rigore nei 90 minuti, ottavo negli under 25 e primo under 25 per falli subiti nei 90 minuti, secondo in tutto il campionato, sopra di lui solo l'attaccante del Montalbano della Trevigliese. E il numero che fa, secondo me, più impressione è quello dei falli subiti, perché poi proprio Mister Vullo un paio di settimane fa ci parlava del suo lavoro, perché io avevo suscitato un po' una curiosità, visto che dopo 7 partite era ancora fermo a 0 reti ed era un po' quello che si vociferava da un po' di tempo a Sant'Angelo, il problema dell'attaccante. E la curiosità era nata spontanea, cioè se effettivamente era stata una scelta sbagliata. In realtà il lavoro che fa per la squadra è immane, dimostra questo e tipo infatti di questo tipo di dati lo sicuramente. dimostrano. Poi se andiamo a vedere a video, sicuramente vediamo infatti la grande capacità che ho cercato di selezionare di giocare e linkare con i centrocampisti o con gli altri reparti, perciò scendere, fare questo lavoro classico, diciamo, di pulire e ripulire il pallone per dare la possibilità di poi fare l'azione offensiva alla squadra, mentre dal punto di vista, diciamo, ecco, magari queste riprese, noi che siamo di qua si vede un po' meglio. Si vede un po' meglio la mano di rifinitura, perché con lo schermo diviso in 4 quando c'è quell'ombra lì viene difficile. Ecco, anche questa qua, questa sponda qua secondo me è da centravanti che sa fare il lavoro, sponda lo mette giù di petto e dà la possibilità di partire velocemente all'altro esterno. E poi invece dal punto di vista offensivo è il colpo di testa, il suo marchio di fabbrica, perché non sono solo 2 gol a Sant'Angelo, comunque anche nella stagione con progresso sono 3 gol di testa, cioè sono tanti gol di testa. Poi un attaccante di più di 1,90 m, sappiamo che è difficile ormai trovarlo, soprattutto in Serie D, che sappia giocare, perché dubbio. è un giocatore che viene attenzionato subito ai piani alti, tendenzialmente giocatori di questo tipo. E chiedevo al mister invece se lo conosci, se l'hai visto all'opera. No, quest'anno no, perché il Sant'Angelo l'ho visto quando ancora non è arrivato, quindi non posso dare giudizi su questo ragazzo, però vedendo i dati che avete fatto vedere voi penso che sia un ragazzo interessante. Non ho visto che di che anno è? 2001, è Quindi, già insomma, maturo, ecco, sì, maturo, è il suo però momento, comunque però ancora giovane. Nel pieno, anche insomma, perché sono dai. 2001 anch'io, perciò Quindi sei giovanissimo. è un giovanissimo. Sì, ultra giovane. Invece No, però diciamo perso nel no. 2001 sicuramente. E invece ti chiedo, a proposito di attaccanti, qual è l'attaccante con cui hai condiviso più volentieri lo spogliatoio? Porco cane, ne ho visti talmente tanti. Quello che diceva il bomber, che quando... Perché allora, prima ti faccio domande di spogliatoio proprio magari dal punto di vista umano del rapporto. Beh, come dal punto di vista umano del rapporto, ho avuto un ottimo rapporto con tanti giocatori. Floriano per me era un attaccante, quindi con lui rapporto ottimo. Con Salandro ho avuto un ottimo rapporto. Con Lenzoni, che giocava tanti anni fa con me a Solbiate, anche lì un ottimo rapporto. Adesso me ne sto dimenticando qualcuno che sicuramente me lo farà notare, però insomma ce ne sono stati tanti. Però ecco, se invece ti devo indicare quello più bravo con cui ho giocato come punta centrale, credo che Salandra sia stato quello tecnicamente poi il giocatore che gli dava il pallone ed eri sicuro decisamente un giocatore che per la Serie D era un passo in avanti di quelli che ho giocato che hanno giocato con me, ovviamente.
Vabbè, sicuramente. Però sicuramente questi. Ora sì, io sì. sto controllando perché ho detto non si sa mai, che la mia paura è poi che l'ospite non l'abbia ricevuto. Non l'abbia ricevuto, Guarda l'ha lì, ricevuto. No, no, l'ha ricevuto, l'ha guarda ricevuto. No, lì, ma infatti sto dicendo che l'ha ricevuto. Ah, ecco, Guarda è che, arrivato, vedi. ragazzi, è la seconda volta che mi capito. Qua multa, poi dopo Piero vado su, pago la multa anche qua. Io pago solo con multe, vabbè. Detto questo, ora possiamo invece presentare finalmente il nostro primo ospite e dare un benvenuto ad Emanuele. Ciao Emanuele, come va? Ciao, grazie, buonasera, grazie per l'invito, tutto bene? Voi? Tutto a posto, mister, credo tutto a posto. Tutto a posto, Ma- grazie. Sì, sì, sì. Invece il regista non è tutto a posto, perché il regista non è tutto a posto? Perché il telefono sarebbe da ruotare in orizzontale. Se riesci a mettere in orizzontale che... Esatto. Adesso è Grazie mille. ufficialmente Ora è tutto a posto, Ecco, anche il regista è perfetto, contentissimo. Aspetta, subito. Situazioni vari, vabbè. E ok, a posto, perfetto. Ora ci siamo. E allora parto subito con la prima domanda. Ti chiedo qual è stato l'approccio con una piazza come il Sant'Angelo, comunque una società che ha un buon seguito. Immagino che già conoscevi, visto che l'hai affrontato un paio d'anni fa. Sì, sono arrivato a inizio gennaio dal Follonica Gavorrano e diciamo che è stato un bel impatto perché mi hanno accolto benissimo tutti e oltre a essere contento io della scelta che ho fatto e anche i tifosi sono speciali perché comunque ci incitano, anche se magari anche se una partita dovesse andare male, ci incitano sempre e anche il mister mi ha accolto benissimo, anche lui è appena arrivato e anche tutti, società, staff, tutti mi hanno accolto benissimo appena sono arrivato qua a Sant'Angelo. E infatti volevo chiedere proprio sul mister, come ti stai trovando con mister Vullo, cosa ti chiede sul campo da gioco, visto che sappiamo essere comunque un tecnico che valorizza tanto i centravanti, abbiamo visto anche l'anno scorso con Akamadou che poi è arrivato quest'anno in Serie C. Sì, col mister si lavora bene. Appena sono arrivato mi ha parlato, ci siamo confrontati e si lavora molto bene, mi ha dato e mi sta dando fiducia. E diciamo che il mister mi dice, cioè, mi chiede di far gol, però io, diciamo, oltre diciamo, a farlo, comunque sono anche un attaccante generoso perché non sto diciamo, là davanti magari non dico aspettare la palla, però comunque torno, faccio un sacrificio in più per coprire il mio compagno che magari è rimasto alto e ecco, tutto qui. E invece... No, scusa, Vai. posso aggiungere una cosa su questa cosa dell'attaccante generoso? Cioè, nel senso, no, perché io ho un po' una mia idea, no? Capito? Che non è che vuole andare contro al lavoro sporco che un attaccante fa, botte a destra e a sinistra. Però mi sembra che gli attaccanti, è un discorso generale, non su Emanuele, che gli attaccanti siano diventati un po' troppo generosi e un po' poco attaccanti e che facciano magari un po' meno gol, fanno un lavoro incredibile, però magari poi tante volte non dico che è inutile, no? Ok, però alla fine poi l'attaccante deve fare gol, dai, c'è poco da fare. Sì, io ti dico, sono d'accordo con te, soltanto che diciamo che io ho iniziato il ruolo da attaccante 3-4 anni fa, 4 anni fa, che proprio Stefano Protti, che l'ho incontrato domenica contro il Limolese, mi ha lanciato lui e io facevo il centrocampista e quindi diciamo che era un po' la mia indole stare un po' in mezzo al campo capito? E dare una mano comunque in mezzo al campo. E quindi quando mi ha lanciato attaccante mi è rimasto un pochettino questa cosa di tornare un po', capito? Un po' vicino ai centrocampisti. Però no, sono d'accordo con te perché esatto, manca comunque un attaccante che in area di rigore, capito? Rimane sempre lì, appena arriva la palla fa gol. Sono d'accordo con te. Anche il mister Vullo in trasmissione un paio di settimane fa proprio la stessa cosa aveva detto, che forse a volte giochi anche un po' troppo per la squadra. E invece mister, io chiedo a te se effettivamente tu preferisci l'attaccante che sia il bomber d'area di rigore, cioè quando il tuo attaccante deve stare lì e metterla dentro. No, quello deve stare lì assolutamente no, perché adesso il giorno d'oggi non puoi stare lì perché il calcio di oggi non te lo permette. È chiaro che poi quando si cerca una punta che possibilmente tendenzialmente arrivi in doppia cifra, insomma. Però so benissimo che è complicato al giorno d'oggi
e quindi come diceva lui, poi oltretutto lui, da quello che ho capito, era un ex centrocampista, quindi ce l'ha anche di indole in maniera naturale, no? Di dare una mano. Rispetto a quello che diceva lui invece dico, pensa se non facesse gol e non fosse neanche, neanche il lavoro sporco, generoso, insomma, Quindi attaccante ogni mese poi. quindi diciamo che la generosità, esatto, la generosità la apprezziamo sempre. È chiaro che poi per una punta, ma lo dico anche per le punte stesse, perché poi il mercato, No, certo. una punta ce l'ha se fai gol, c'è poco da dire, esatto. quindi non bisogna girarci intorno. Cioè un ragazzo che fa la punta per salire di categoria oppure per guadagnare di più l'anno dopo deve far gol, perché altrimenti non riesce a fare lo step E successivo. a proposito di gol, sono state le prime 7 partite, non hai trovato la rete, poi ne sono arrivate 2 di fila. Ti chiedo se effettivamente l'attaccante, sappiamo che essere il giocatore forse più di tutti, forse insieme al portiere che vi è tanto di fiducia, perché comunque è quello che si basa più di tutti sui numeri. Ti chiedo se effettivamente una prima parte di stagione al Follonica Gavorrano, dove non hai avuto moltissimo spazio o comunque in generale non hai trovato moltissimo la rete, abbia anche un po' inficiato in questo inizio d'avventura invece col Sant'Angelo, per ritrovare un po' quella che era, diciamo, la tua indole dopo la buona stagione col Progresso. Allora, sì, ti dico che, ma esatto, non ero, esatto, Follonica non ero, ho fatto solo un gol e purtroppo un annullato, ingiustamente, però, esatto, magari non ero la prima scelta, non ero la prima scelta, però, esatto, un attaccante dopo magari questi pensieri comunque se li fa, esatto, quando sono arrivato a Sant'Angelo, le prime 7 partite. Esatto, io ero, diciamo, quando sono arrivato ero magari troppo ossessionato al far vedere, cioè non far vedere, però capito, mostrare subito il gol, farlo subito, che magari questo mi ha penalizzato un attimo, ma comunque il mister, i miei compagni mi dicevano comunque stai tranquillo che anche se diciamo non arriva il gol, cioè stai tranquillo che comunque il lavoro lo fai, le occasioni arrivano, infatti in queste 2 partite ho fatto 2 gol quasi esatto, simili, e infatti adesso anche il mister e i miei compagni mi dicono vedi che te l'avevano detto, stai tranquillo, perché i momenti ci sono sempre, un po' quando c'è un momento un po' così, un po' duro, si affronta e comunque dopo passa. E perciò, visto che con questi 2 gol comunque avete praticamente archiviato la salvezza, ti chiedo quali possono essere gli obiettivi da qui in avanti, 7 partite che mancano, comunque sono ancora tante. È logico che dirai, no, comunque la salvezza è ancora da conquistare, però Esatto. oltre quello bisogna, cioè, penso si guardi anche a qualcos'altro, perché poi in realtà dietro non stanno avendo un passo incredibile e voi avete dimostrato comunque di poter avere anche una marcia in più e mettere in difficoltà anche altre squadre. Io guarda, ti dico, noi pensiamo prima alla salvezza proprio sicura, capito? Sicura, pensiamo prima a quello. Poi quello che verrà lo prenderemo. Però ecco, ci sono queste 3 partite prima di Pasqua, dobbiamo farle in una maniera, sono 3 partite delicate, quindi anche quella prima di Pasqua contro la Correggese, però dobbiamo pensare prima al Palazzolo e vedere di raccogliere punti già da domenica, e poi quello che verrà lo vedremo più avanti. Perfetto. E Non mi voglio l'ultima invece è sbagliare. botta e risposta, domande rapide, dalle risposte rapide. E chiediamo, visto che sei arrivato da poco comunque a Sant'Angelo, è una società che hai avuto modo di vedere, comunque è una società che ha tanto seguito, ma negli anni, questo è l'ennesimo in Serie D, dovrebbe essere il quarto se non erro, comunque le sue stagioni sono sempre state molto simili, ecco, sì è vero, ma magari l'anno scorso la prima parte hanno vissuto un grande inizio, poi comunque alla fine è stato un campionato da metà classifica, quello che si è protratto visto che la salvezza è arrivato poi effettivamente in matematica all'ultima giornata. E voglio chiederti se effettivamente, diciamo, col nuovo mister e anche te, magari vi credete di poter aprire qualcosa un po' più sul lungo periodo in quel di Sant'Angelo e anche ambire ad altri obiettivi che non siano semplicemente la permanenza nella categoria. Allora, io diciamo che qui a Sant'Angelo, diciamo, come ho il contratto fino a giugno,
però comunque io col mister mi trovo bene, poi diciamo che il mister comunque è capace, è bravo, conosce anche la categoria, è anche appassionato proprio di calcio in generale, quindi secondo me diciamo, tra virgolette, gli attrezzi per fare anche categorie superiori e magari anche, esatto, imbastire qualcosa per se rimanesse a Sant'Angelo, col Sant'Angelo, di imbastire magari il prossimo anno un campionato più di vertice. Mentre io mi trovo bene, sono arrivato qua, infatti, ripeto, a gennaio, anche i tifosi ci sostengono tutte le partite, è una piazza che comunque è sempre stata metà playoff, capito? E qualche volta ha avuto dei campionati un po' così soffrendo, però secondo me ci sono tutte le possibilità qui a Sant'Angelo di fare bene e di sperare anche magari il prossimo anno, non lo so, di fare un campionato di vertice, magari anche salendo nei professionisti. Secondo me ci sono tutte gli attributi, le attrezzature anche della società per fare questo salto di qualità. Perfetto, allora possiamo partire con queste dichiarazioni importanti comunque, perché Molto poi importante. Sant'Angelo è una città che ricorda spesso in realtà tutto quello che viene detto, Ah, sì. ma è anche per quello che comunque i tifosi danno ogni volta, poi si finisce a parlare sempre di loro, però è la realtà. Beh, sì, no, chiaro. E detto questo invece andiamo con il botta e risposta, parto subito con qual è il compagno con cui stai legando di più a Sant'Angelo? Eh, ci sto legando con 2 o 3, però vabbè, Enrico Sabbo lo conoscevo già, con Sergio Guerrini e Bernardini, ne dico 2. E invece qual è il gol più bello della tua carriera? Il gol più bello della mia carriera, contro il Corticella, la doppietta che ho fatto 3 anni fa. E il gol invece che ti ha regalato la maggior soddisfazione o liberazione, ecco, che aspettavi più di tutti? L'anno scorso il gol salvezza contro il Prato. Perfetto. Obiettivo stagionale di reti con la maglia rossonera? Arrivare obiettivo, doppia cifra è difficile, però il più possibile. Era la versione cinese di Sì, Sant'Angelo, so. questa era. Almeno 5, dai. Eh, Con Sant'Angelo. ok, perfetto. E poi rinunci lunedì di riposo per una rete nel corso della prossima sfida? Non ho capito? Rinunci lunedì di riposo per la rete nel corso della prossima sfida? Sì. Ok, perfetto. Qual è Sì, il sogno sì. che hai nella tua carriera? Non ho capito? Il sogno che hai nella tua carriera? Arrivare il più possibile nei professionisti. Ok, perfetto. Mi stai dicendo? Più in alto. Ti ho interrotto? No, non mi hai prima, interrotto, ok, no, ok, stavo scusa, ascoltando. scusa. Ok, scusa. No, No, ci perché ho mancherebbe. sentito, pensavo stessi partendo dopo il fatto del giorno di riposo e... No, beh, ma ok. immaginavo che ti rispondesse così. Era scontato però. Ci ha messo anche troppo tempo per Ho rispondere. aspettato troppo la risposta. Niente, ora domande dallo spessore culturale in tutti i sensi. 7 per 8? 7 per 8, 56. Giusto. 6 per 6? 36. La capitale della Lituania? Non lo so. Non lo so. Vabbè, basta, torniamo seri. Qual è la Mister? capitale? Vilnius. Vedi, non lo sapevo neanche io. Invece Sant'Angelo in che posizione arriva? Arriva ottavo, settimo. Ok, beh, bella rimonta. La squadra dove sogni di giocare? Nell'Inter. Beh, però, un bel sogno. Dai, nulla è impossibile si dice. E l'obiettivo che ti poni ogni volta che scendi in campo, o comunque come ti motivi prima di scendere sul campo da gioco? Dare tutto, dare tutto quello che ho, e mi motivo semplicemente guardando me stesso
so che devo dar tutto ogni partita e se magari non ci do al 100%, dopo magari ci rimango un po' male, quindi è dare il massimo ogni partita. Ora invece possiamo andare con il prossimo turno del girone D. Prossimo turno. Eccolo lì. Con Pistoiese Trevigliese che ci gioca di sabato, così come Imolese Crema se non sbaglio, Desenzano Cittadella Vismodena, Correggese Lentigione, Piacenza Progresso, Pro Palazzolo Sant'Angelo, Rovato Vertovese Tropical Coriano, San Giuliano City Pro Sesto e poi Sasso Marconi Tutto Cuoio. E la sfida alla Pro Palazzolo, comunque una squadra forte, una squadra che sembra aver trovato la quadra e sta viaggiando a buoni ritmi. Ti chiedo cosa ti aspetti da questa partita e soprattutto se è un po', diciamo, una prova del 9 per voi, per capire che effettivamente siete una squadra che può dar veramente fastidio a tutte e non lottare semplicemente per la salvezza. Allora, Pro Palazzolo è una signora squadra che abbiamo un po' analizzato durante questa settimana qui e hanno vinto anche l'ultima partita con il poker di Minessi, quindi è una squadra che secondo me, non so, può fare ancora di più, però magari è in quella posizione lì che non sa se spingere magari, capito, per magari dar fastidio ad altre, però comunque è una squadra che ha già, diciamo, raggiunto l'obiettivo stagionale e noi cercheremo diciamo, di fare la nostra partita, perché comunque noi abbiamo ancora degli obiettivi da raggiungere, quindi dobbiamo dare se non il 100%, il 110%, perché comunque abbiamo appunto un obiettivo da raggiungere e secondo me dobbiamo trovare, esatto, come dicevi te, abbiamo vinto 2 partite, ma per riconfermarci con queste 2 vittorie consecutive, di trovare la terza vittoria e dare, diciamo, un po' di come si può dire, un po' di Una scossa, possiamo dire anche. esatto. Perfetto. Io ora ho finito le mie domande, ho esaurito le mie richieste, le mie curiosità, perciò posso salutarti, ti ringrazio e ti auguro anche buona fortuna invece per la partita di domenica proprio contro la Pro Palazzolo. Grazie mille per essere venuto qua ospite. Grazie mille a voi per l'invito, grazie mille. Ciao, in bocca al lupo. E invece Buona serata. torniamo a parlare del prossimo turno perché c'eravamo lì e ti chiedo a te invece qual è la partita, non so quale partita vai a vedere, se hai in piano di andare a vedere qualche partita questa domenica. Ma avevo una mezza intenzione di andare a vedere proprio Palazzolo Sant'Angelo, più che altro perché anche a Sant'Angelo ho il preparatore dei portieri che avevo l'anno scorso a Caravaggio, conosco il direttore, quindi non lo so, vediamo un attimino dove È può una partita andare. che appunti, diciamo, vorresti vedere. Ma adesso Quella onestamente del non le ho guardate bene infatti, perché poi vai e viene qua la regia. Oh, tieni. Ecco. chiaramente dovrai leggermele tu. No, io te le rileggo. Allora, Pistoiese Trevigliese, poi Imolese Crema, poi abbiamo Desenzano Cittadella Vismodena, Correggese Lentigione, Piacenza Progresso, Pro Palazzolo Sant'Angelo, Rovato Vertovese Tropical Coriano, San Giuliano City Pro Sesto e Sasso Marconi Tutto Cuoio. Io credo che San Giuliano City Stavo per dire la Prosesto stessa cosa, secondo me è un non partitone. sia una brutta partita, Secondo me è un perché io partitone. San Giuliano l'ho visto nell'anno già nuovo 2 o 3 volte e non mi ha fatto sempre un'ottima impressione, quindi contro il Prosesto credo che possa diventare una bella partita. A parte la sconfitta con Sant'Angelo credo che stia inanellando una serie di No, risultati positivi assolutamente, quindi ormai da diverse così. settimane. Più che altro che volevo solo aggiungere una cosa. Infatti sto venendo a che te. San Giuliano Pro Sesto, bellissima partita per valore in campo e tutto, però secondo me anche un po' per motivazione di arrivare a un obiettivo finale importante non c'è né da una parte né dall'altra. No, no, quello sicuramente. Sono 2 Sì, stagioni sì. che possiamo già definire finite Certo, praticamente. sono d'accordo, sono d'accordo. E io metterei invece proprio per la stessa motivazione Desenzano Cittadella esattamente, Vismodena. Desenzano Cittadella Vismodena, il Desenzano chiaramente chiamato a non poter sbagliare. Sì, Cittadella è più sereno, diciamo. Sì, no, Sì, infatti, però magari vuole può segnare anche- quel posto. Sì, nel però non playoff. è quell'ambizione logico. importante, No, no, soprattutto esatto. Desenzano è nato e costruito per arrivare là, capito? Quindi saranno 2 partite diverse. Ecco. prima, quando vedevo questo ragazzo che parlava, tornando alla domanda che mi avevi fatto degli attaccanti, mi è venuto in mente Davide Castagna, no? Ah, che è stato Con cui ho qua. giocato a Lecco. Sì, sì. E
è un 91, quindi ha 15 anni meno di me, Sì. quindi quando abbiamo giocato assieme era molto giovane. Quell'anno Lecco in Serie D fece 23 gol, Lo so. ok? L'aneddoto mi voleva tanto bene perché mi vedeva un pochettino come anche un giocatore esperto Sì, su ma cui infatti poter puntare, no? ha parlato di te che quando è iniziata la stagione eravate stati Sì, un po' sì, voi sì, due a esatto. trascinare E io mi ricordo che quell'anno Davide riusciva a non essere convinto di aver fatto una buona prestazione anche dopo 3 gol. Cioè lui era talmente Focus. focalizzato proprio sul far bene che lui mi chiamava regolarmente, no? Perché ci confrontavamo anche sugli allenamenti così. E mi ricordo dopo una tripletta al Mapello, la sera mi scrisse: ma secondo te ho fatto bene? No, vedi te. E quindi lo saluto. C'è anche la palla a È casa. stato una bellissima stagione quella a Lecco. Poi purtroppo lui è stato un po' sfortunato perché ha avuto degli infortuni che gli hanno parecchio accorciato la carriera, e adesso gli auguro di far bene nel ruolo da alla allenatore. base 96 serie. Sì, esatto. C'è un ex oltrepo che è Natoli. Vabbè. Va bene, questo lo sai tu. Piccoli dettagli. Detto questo, ora possiamo passare al girone B invece. Tu vuoi la classifica? Sì, la classifica. Non so, Vabbè, mi scusa, dica, hai mi ragione, scusi. chiedo Passiamo scusa. al GMB, così, via. La classifica. È la classifica, vedi, però tu hai messo il prossimo turno, detto questo, Folgore Caratese 54, Milan Futuro 45, Villavalle 44, Chievo e Casatese 43, la Leon 42 col Brusaporto, che sono un po' quelle che diciamo lottano per l'obiettivo playoff, e invece in realtà da quella sotto parte l'obiettivo playout praticamente, perché Scanzrosciate 39, Oltrepo 37 col Virtus Ciserno Bergamo, Castellanzese, Caldiero Terme e Real Calepina 36, che è già dentro i playout ipoteticamente, Breno 30, Varesina 25 insieme al Pavia, appunto ipoteticamente, perché questo playout, il secondo, diciamo, quello del Pavia contro la Real Calepina, ad oggi non si giocherebbe. Nuova Sondrio 22 che con la gran vittoria contro la Casatese si è ridata una chance, una speranza, e poi Faranio di Coda, la Vogherese a 8. E partiamo subito invece con quelle che sono le nostre domande, perché ieri pareggio tra Castellanzese e Varesina. Ero là. Ecco, e io, proprio perché non lo sapevo, però io l'ho vista a video, e ti chiedo, per come è stata la partita, vero, logico, il finale dice che quelli che ci rimangono male, diciamo, possiamo dire, è la Varesina, però per come è stata la partita ti chiedo anche se c'è tanto rammarico da parte della Castellanzese, perché ora giocherà anche col Pavia domenica, perciò vincere con la Varesina, vincere col Pavia avrebbe praticamente stroncato, passami il termine, la classifica. Ecco. Sì, quello sicuramente, però io poi leggo proprio la partita. Se c'è una squadra che deve un attimino rammaricarsi è la Varesina ieri, perché credo che comunque avesse talmente la partita ormai in mano, e prendere gol al 95esimo da Chessa, insomma, per la loro situazione di classifica è stato pesante, secondo me dal punto di vista sono proprio... tanti poi i gol che hanno preso nell'ultimo Sì, ho letto che è una statistica un po' che li penalizza parecchio, però secondo me ieri è sicuramente la Varesina che deve un attimino rammaricarsi più, anche perché la Castellanzese, sì è vero, hai ragione, ora andrà a Pavia, però andare a Pavia da sconfitti con la Varesina che si è avvicinata è un conto, riuscendo ad aver tenuto la Varesina distante è diverso. Io ieri onestamente ho visto una partita dove la Varesina è andata subito in svantaggio dopo pochi minuti, poi dopo comunque ha meritato di ribaltare il risultato, e dopo c'è stata quella disattenzione sul finale, dove ovviamente la Varesina, probabilmente anche per un po' di paura che è subentrata, si è abbassata un pochettino, e hanno subito questo gol che onestamente al 95esimo diventa pesante dal punto di vista morale. Mi ricorda tanto la stagione che ha fatto l'Udinese un paio d'anni fa, quando si è salvata l'ultima giornata contro il Frosinone. Mi ricorda tantissimo la stagione lì, perché l'Udinese quell'anno perse una cosa come 22-23 punti dall'85esimo in poi, che sono una miriade. No, più che altro poi ti rimangono sul groppone, nel senso che mentalmente poi subentra una paura nel finale di gara, poi, che è quasi subconscio, cioè neanche te ne rendi secondo me conto. inconsciamente la Varesina, cioè inconsciamente, anzi consciamente, sa di essere una zona di classifica che non era prevista all'inizio dell'anno, quindi a situazioni di pesantezza mentale se ne aggiungono altre, capisci? Quindi... Però io voglio aggiungere una cosa su questa questione della Varesina, che poi non è chiaramente né una critica né niente, si parla di calcio tranquillamente, però a maggior ragione che mi devo salvare su una condizione di classifica comunque non bella e non quella che mi aspettavo. Ho questo problema che magari butto via punti all'interno della stagione negli ultimi minuti. Secondo me ci sono dei momenti delle partite dove l'attenzione deve essere all'estremo, al 300%. Può capitare una volta, può capitare due, può capitare tre,
Però poi non può più capitare. È difficile lavorarci secondo me mentalmente quando succede sempre. No, quello sì. Succede sempre, poi non sai neanche più Più che come altro lavorarci. il problema è questo, che ora più vanno avanti le partite e più diventano decisive infatti. e soprattutto i particolari poi fanno la differenza. Beh, E tutti i 2 gol che hanno preso ieri un effettivamente da particolare, palle inattive. sì, Cioè, esatto, sì, sono- anche il primo è stato il primo brutto da... il primo è Sì, brutto. sì. io Ma quello anche il dico. secondo, Sì, sì, però è il primo da prendere, il primo dopo è un stato- minuto inizia la partita. Poi dopo, l'uscita- ripeto, il secondo è brutto per come è venuto, per la sponda un po' troppo semplice, sì. perché poi quell'altro Mario fa un gran Mario, gol, Mario, ok. cioè, lo sai prima che inizia la partita Sì, con quei esatto, KS. quindi sai, però ripeto, per la Varesina è un punto, sono 2 punti Sì, sì, veramente pesanti fa per male, perso. perché poi rimango tutti, cioè, Sì, adesso non so con chi gioca la Varesina domenica, però poi vedremo perché non sono La Varesina sicuro gioca a Casate, da Casate Semerate. che non è una partita semplice. complicata. E infatti. poi via Castellanzese. L'ennesima Il partita Breno ospita la Folgore E in proprio casa. perché sono tante partite complicate, e la seconda domanda è quella, perché ci sono 9 punti tra la prima e la seconda, Sì. e 9 punti tra la seconda e la prima dei playout, cioè la Real Calepina, E questo ti fa capire un po'... che è molto equilibrato il campionato, però secondo te sono più le squadre di vertice che stanno deludendo o quelle sotto che stanno overperformando? Beh, di sicuro 2 o 3 squadre di vertice stanno un po' deludendo. Chievo in primis, Sì. credo che sia l'esempio più lampante. Però è anche vero che all'inizio dell'anno io non so quante squadre potevano essere tacciate come vincenti del campionato. Sì, c'era l'incognita Milan Futuro che non si sapeva mai Sì. Beh, una se squadra- avesse... Beh, la squadra secondo Visto me... giocare domenica sono forti. individualmente sono fortissimi. Tu li vedi sono forti. fortissimi. Poi non sai mai come la pensano, no, oppure non sai mai neanche la formazione No, perché infatti, spesso cambiano parecchi giocatori, quindi vengono a giocare. diciamo che il Milan Futuro è un discorso un po' Ad a parte. esempio domenica giocava in contemporanea alla primavera. perciò- Esatto, quindi capisci che è un po' un discorso a parte. E poi chi c'era? C'era la Folgore Caratese che comunque Sì. ha avuto Poi ha ha fatto delle fatto tanti spese. inserimenti, Ok. ecco. Il Chievo perché Sì, era ha un po' le blasone tre, si può tutto. dire. Poi la Casatese che era un po' Sì, l'outsider. però poi disegnato. dopo squadroni grossi come posso pensare nel girone D, infatti. non ce n'erano. Sì. E quindi cosa facciamo? Guardiamo tutto il resto del lotto delle squadre e sono tutte squadre che si devono barcamenare con poche differenze tra la zona playoff e magari la zona playout. E infatti si vede quello che sta dicendo la classifica, insomma. Tutte possono Adesso una domanda. In questo momento il Pavia è dietro la Varesina se dovesse arrivare. Sulla carta sì, adesso sei Ok, dietro. In questo allora. istante è dietro, però... Ok, sì, però vai. sì, infatti con 4 ne manca. Se Poi è vero che lotteranno fino alla si fine. dice sempre, diciamo, ne mancano tante, sicuramente sì, c'è Beh, qualche insomma, gap, sì, però, però- in realtà sono tante giornate che sono appaiate. No, o certo, comunque certo. Più massimo che altro un punticino. dobbiamo stare attenti perché, come dicevamo prima, alcune squadre, oltre po', io nomino lo Scanzo Rosciate che secondo me sta facendo un girone di No, ritorno primi nel girone di ritorno. fuori, Più 3 sulla seconda. fuori nel girone di contesto, no? Veramente complimenti a tutti perché stanno facendo ritorno. delle Hanno cose fatto incredibili. 17 punti tutti i giorni d'andata, 22 nel Quindi girone di ritorno. magari perché- tante squadre che ci si aspettava fossero ancora impelagate sì, nella zona infatti. playout si stanno già tirando fuori, quindi Diventa è una bella complesso, lotta. diventa Sì, complesso. sì. Ultima domanda, e invece anche qua pronostico, perché la terza era pronostico. Quali sono le 4 squadre che fanno i playoff? Le 4 squadre che fanno i playoff. Magari Mettiamo il Milan classifica così non faccio gaffa. gaffa. Comunque il Milan Futuro per me lo fa. Ok. Credo il Villavalle. Poi chi E che Chievo e abbiamo? Casatese. Poi Chievo, c'è Chievo e Casatese, Casatese Leon. 43-43, Leon Brusaporto 42-42. Poi c'è lo Scanzo 39, non so se... Villavalle, Milan Futuro, Casatese e Chievo. Perciò rimane così in poche parole. Perché adesso sono... Sì. seconda, Però terza sono posizione. vicine, però. Sì, no, però quelli che sono in playoff adesso rimangono. Secondo me sì, poi non so dirti... No, vabbè, le posizioni, Le posizioni le lasciamo così. non ci mettiamo in difficoltà. Ma sicuramente da soli. sbaglierò Non qualcosa. ci mettiamo in difficoltà da Sicuro. soli. Invece adesso iniziamo a parlare di quello che è il nostro secondo ospite, che è un regista che conosciamo tutti, diciamo tutti gli amanti del girone B di Serie D. Stiamo parlando di Thomas Bolis, classe 98, in forza alla Leon, 21 presenze, 70% titolare, 64% dei minuti giocati. Qua sono dei numeri un po' sfalsati, più che altro perché ci sono anche quelli della Casatese di inizio anno, perciò in realtà poi da quando è arrivata la Leon praticamente sempre titolare e quasi sempre 90 minuti nelle gambe. Invece i numeri nel dettaglio: top 20 per passaggi nei 90 minuti, top 30 per precisione e passaggi nei 90 minuti, che nel ruolo di, diciamo, play non è mai semplice, anche perché di solito nei precisioni passaggi nei 90 minuti sono quasi tutti portieri. Questo è perché poi ormai giocano tante al basso, perciò i portieri raramente lanciano a lungo e di conseguenza
hanno delle ottime percentuali. 5 lanci lunghi per partite, 60% riusciti, 9 duelli per partite, 50% vinti, 8 recuperi palla per partite, 40% a metà campo avversaria, che se recuperi in mediano a metà campo avversaria tendenzialmente vuol dire che è una situazione abbastanza pericolosa. Vediamo anche i video, poi ripeto, parliamo di un giocatore completo, perciò c'è veramente un po' di tutto. E qua quando ho fatto l'editing ho messo, cioè poi l'editing in realtà io li ho scelti, poi l'editing l'ha fatto il regista. Ho messo un po' di lanci lunghi anche ad aprire il gioco, a far vedere appunto le qualità di lancio del giocatore, la capacità di battere le punizioni, il calcio piazzato da fermo. Poi ora passo dal mister, perché comunque abbiamo detto prima che è un giocatore che Sì, l'anno che scorso abbiamo conosci, parlato non prima l'hai mai allenato, ma che conosci. No, conosco perché ci ho parlato l'anno scorso prima che lui andasse alla Casatese, perché era del Caravaggio, quindi avremmo avuto piacere a tenerlo, poi giustamente ha fatto le sue scelte e ovviamente le immagini che fate vedere le abbiamo già viste anche noi. L'avresti voluto mediano della No, beh, ma avevamo provato a chiedergli se avesse piacere a rimanere, poi giustamente ognuno guarda il proprio e ha fatto le proprie scelte. E comunque sì, avevamo visto alcuni video, perché io non nego che prima di andare a Caravaggio non lo conoscevo, poi abbiamo guardato i video e tutto quanto, e quindi vedendo i video poi avevamo pensato assolutamente di volerlo tenere. Poi vabbè, le cose vanno come devono andare. Poi ci sono mille strade, poi Ci mancherebbe tutti altro. detti, vabbè, del caso. Detto questo, qua ho preso anche qualche recupero palla. Detto questo, ora però possiamo andare con la presentazione del nostro ospite. Eccolo. Perciò, ciao Thomas, come va? Tutto bene? Ciao a tutti, buonasera. Ciao. Mister. Ciao. Tutto bene, grazie. Bene. Ti posso chiedere di mettere il telefono in orizzontale? Sì. Grazie mille. Allora, facciamo anche una pagina, ci prepariamo. Eccoci qua. E allora parto subito con una battuta, perché con la Casatese abbiamo visto tirare comunque più di qualche punizione, fare anche qualche gol da piazzato, mentre con la Leon sono tanti che vogliono battere i piazzati. Ma questo è un si problema. rischia ogni tanto la situazione tipo Recoba Adriano, carta forbice sasso, o per decidere chi le tira, o com'è che funziona nell'aspetto della Leon? No, la qualità è alta, sia con Antonio Palma, poi c'è anche Comelli, col Mancino, Mattia Bonseri, quindi c'è sempre un mini briefing, diciamo, prima della palla inattiva, e poi vediamo, in base anche alla posizione. Ok, invece passando alle cose diciamo, un po' meno di campo, un po' più serie, come sta andando questa stagione con la Leon e soprattutto come ti stai trovando con la squadra di Vimercate? Bene, sta andando molto bene, mi trovo bene sia dal punto di vista del gruppo sia della società, sono molto contento della scelta che ho fatto in corsa e ho trovato una società molto ambiziosa e con delle basi importanti, sia dal punto di vista delle strutture che di idea e di identità, e anche col gruppo che ragazzi mi sono trovato subito dall'inizio molto bene, quindi sto andando veramente d'accordo con la squadra e sono contento di aver preso questa scelta. E poi invece facendo un piccolo passo indietro, dopo una grande stagione con la Casatese è arrivata la separazione, un po' magari cioè si capisce quali sono stati i motivi, ti chiedo però un po' come l'hai vissuta e quanto è durato comunque questo periodo di decisione, ecco, possiamo anche dire. Sì, in realtà in estate avevamo trovato l'accordo per continuare insieme dopo l'annata dell'anno scorso, e poi per questione di campo, situazione giovani, meno, ho avuto meno spazio e sono stato messo un attimo in disparte, quindi appena ho avuto la possibilità e c'era interesse della Leon, avevo bisogno di una squadra e di una situazione in cui mi sentissi di nuovo considerato con molta stima e fiducia, quindi appena siamo riusciti a concretizzare la cosa ho cercato di velocizzare il più possibile, anche per, tra virgolette, perdere meno tempo possibile stando fuori, diciamo. E proprio su questo volevo chiederti un pensiero su Ndao, visto che si può dire a tutti gli effetti che sei tu il suo maestro, ecco, sul campo da gioco, ecco. No, Kairi, a parte che è un brevissimo ragazzo, quindi gli auguro veramente tutto quello che si sta guadagnando giustamente, meritatamente sul campo, però in realtà, come a tutti i ragazzi della Casatese con cui ho avuto un rapporto splendido che tuttora ho, ma al di là del gruppo ragazzi, anche con la società, col mister, col direttore, comunque abbiamo trascorso un anno importante insieme,
e quindi non c'è nessun tipo di rancore, anzi c'è la massima stima per tutti e a maggior ragione per Kyrie, che gli auguro davvero il meglio. Ora facciamo il gioco che ti ho detto prima della puntata, sì, ok. e perciò invece il nostro ospite non Volentieri. lo sa, sarà una Adesso lo sorpresa. scopre. Vabbè, detto questo, la piramide dei mediani. Sono 6 mediani da mettere in ordine, 3 in terza fascia, 2 in seconda fascia e 1 in prima. Poi tu non sai come arriveranno, poi vabbè, dopo ti do la possibilità di cambiare se vuoi cambiare. E partiamo, allora metto qua, me la scrivo anche. Il Però, mister- scusami, la cosa importante da chiedere a Sì. Thomas è quanta conoscenza ha dei mediani della categoria? Li Ma conosce io tutti secondo me, perfettamente? allora io dico prima di andare da Thomas, dico che secondo me la mia, i mediani si conoscono tutti. Cioè, i mediani sono quelli che si conoscono di più secondo me sul campo della calcio. Poi vediamo cosa pensa anche Thomas di questa cosa. Spero di conoscere tutti. Vabbè. Partiamo. E allora io parto subito con Selvatico del Brusaporto. È uno in prima fascia, Sì, 2 in seconda tre. e 3 in terza. Lo metto nella seconda fascia. Seconda fascia. Mister, tu? Terza. Terza. Bello che sto scrivendo con una penna e non funziona. Vabbè. Sopra saliamo e c'è Castellano della Folgore Caratese. Io prima fascia. Prima fascia. Prima Per tutte e due. Quindi è il top È il assoluto del top campionato. mediano che... I Traloni del Pavia. Sì. Io metto in terza fascia. seconda. Terza e seconda. Bolis della Leon. Mettiamo terza fascia, teniamo spazio. Mister? Lo metto in terza. Ok. E allora, il mister ha una seconda e una terza per gli ultimi due. E invece... Sì, uguale. Uguale. Una seconda e una terza. Infatti, Dao della Casatese Merate. Per anche futuro lo metto in seconda. Mister? Sì, do retta a lui perché più che altro per un discorso di Futuribile. futuribile, lo metto in seconda, sì. E l'ultimo è il Raso dell'Oltrepo. Terza, mi è rimasta terza. Terza fascia. E Terza. terza fascia. Ora, volete cambiare qualcosa o siete contenti della vostra piramide dei mediani? Va bene così. Poi a posto. Ok, allora andiamo Sì, avanti. sì. Andiamo avanti. Poi vedremo se questa verrà riproposta con qualcun altro, questa tipo di classifica. Vabbè, detto questo, passiamo invece al rapporto con Mister Memushai. Come ti stai trovando con un tecnico che ha ricoperto quel ruolo e di conseguenza cosa ti chiede sul campo e quanto ti sta insegnando comunque un mister che ha giocato anche in campionati di assoluto spessore. No, mi sto trovando molto bene perché è fortemente improntato sull'idea del gioco, quindi di voler sempre avere il comando della partita con tanto possesso palla, e quindi anche a livello di intensità in campo, soprattutto durante la settimana, è diciamo, il fattore dove sto cercando di lavorare di più, è quello che anche ci chiede di più il mister, e mi trovo bene molto perché ha sia una forte identità, quindi sappiamo sempre bene cosa fare, sia in fase difensiva che soprattutto in fase di palleggio, e anche durante la settimana comunque la proposta di lavoro è sempre fortemente improntata sulla palla, e quindi anche da quel punto di vista lì è sempre molto positivo allenarsi col pallone e avere sempre tanti stimoli di gioco e propositivi. Mister, chiedo anche a te, visto che tu hai fatto il centrocampista, e ti chiedo, effettivamente tu ai tuoi centrocampisti cos'è che vai a chiedere tendenzialmente? Beh, dipende dal ruolo, insomma, lui fa il play, Bianca. quindi più che chiedergli geometrie, ma anche un attimino di aggressione alta in avanti, senza dubbio. Poi è chiaro che le mezze ali hanno dei compiti decisamente totalmente diversi, però a giocatori come lui, come quelli di cui abbiamo parlato prima, è ovvio che chiede la geometria. Io domenica ho visto Castellano, che probabilmente non ha fatto neanche la sua miglior partita, però vedi che ha proprio la sensazione di avere in mano tutto quanto il quadro della partita. Insomma, Secondo te lui è pronto per essere la guida spirituale anche? beh, per penso di questo? sì, lui ha già fatto la Serie C, quindi credo che sia uno dei possibili riconfermati nel caso probabile dove dovrebbero vincere il campionato. Ecco. Quindi ripeto, a giocatori come può essere Bolis, come può essere Castellano, è chiaro che chiedi di tenere in mano le redini Del e gioco. della squadra, ma credo che, ripeto, avendo visto le sue immagini l'anno scorso, credo che siano proprio le sue caratteristiche, insomma, ecco, questo sì. E tu da mister invece sei uno che preferisce, diciamo, come idea proprio di gioco, giocare o
Allora, io voglio spezzare un attimino il discorso, perché qua adesso se non giochi sei un cretino. No, Se giochi troppo Sei un cretino. sei un... dobbiamo capire un attimino che il calcio si può giocare in una maniera o nell'altra anche in base a chi hai a disposizione, ok? Anche l'avversario magari. Anche l'avversario, anche, faccio un esempio, al campo dove vai a giocare, perché io ho visto tante squadre provare a giocare su un campo di patate, forse lì non hai ben presente la realtà delle cose. È chiaro che mi piacerebbe anche a me ogni volta partire dal basso, pum pum pam, cross, gol. Però è chiaro che non è neanche semplice, soprattutto in categorie come sono le nostre, dove trovi giocatori come possono essere lui, questi qua, bravi tecnicamente, ma non tutti hanno le capacità di poter uscire. Quindi bisogna avere l'intelligenza. Poi adesso, come si vede nel calcio moderno, di questo, vengono tanto a prenderti alti così. Non è semplice. Beh, ieri ogni volta molto esatto, cioè, capisci che non è che tutti hanno giocatori che sotto pressione sono capaci, hanno la personalità di gestire il pallone, quindi bisogna, come sempre nelle cose, cercare di essere un attimino equilibrati e capire, soprattutto secondo me, con chi hai a che fare, che disponibilità di giocatori hai. Ecco, questo Perciò chiediamo anche a quello che è il mediano poi sul campo se da mediano preferisce stare in una squadra che costruisce, gioca. Vabbè, cosa vuoi che ti dica lui, scusami? Vabbè, ma scusa, ma magari è quel mediano che preferisce fare due russolate. Ti dirà, guarda, lanciamola sempre lunga così non la becco mai. No, è quel mediano che preferisce fare due russolate lì dietro e basta, no? Ma allora che la seconda magari si abbassa, è lui che la lancia e poi vabbè, poi si pensa. Ma no, credo che la sua risposta sia abbastanza chiara. Però adesso sentiamo lui che magari mi stupisce. No, sono d'accordo. Io preferisco ovviamente una squadra altrimenti vai in un'altra costruisce, che cerca il squadra. palleggio. Però ci sono anche quei mediani che... Sì, no, sicuramente. Nelle categorie dove Adesso stiamo giocavo io, scherzando. nelle categorie dove giocavo io, il mio mediano non voleva vedere la palla, in senso, in tutti i sensi. Beh, allora forse sbatto il ruolo. Non lo so. Stagione con 4 rossi, vedi tu. Vabbè, detto questo, possiamo andare invece con il prossimo turno, che così inizia a fare un po' il punto della situazione, con Chievo Verona Villa Valle, scontro d'alta classifica, Breno Folgore Caratese, Caldiero contro... Real Calepina, qua ho fatto fatica anch'io. Casatese Merate Varesina, Leon Vogherese, Milan Futuro, Nuova Sondrio, Pavia Castellanzese, Scanza Rosciate Oltrepo e Virtus Ciserano Bergamo contro Brusaporto. Arriva la Vogherese che è il fanalino di coda, un po' arriva anche da un 6-1 e vengo a chiederti però come si prepara una settimana contro un avversario di questo tipo, perché poi è il classico avversario che rischia di metterti lo sgambetto quando meno te lo aspetti. Sì, sicuramente è un po' la classica partita che noi abbiamo un po' tutto da perdere, loro no, però abbiamo già visto i video, abbiamo già studiato che comunque nonostante la loro situazione un po' difficile stanno comunque portando delle difficoltà nelle altre squadre, nelle altre partite che abbiamo visto, quindi dovremmo affrontarla con massima attenzione anche perché è una buona occasione per noi di avvicinarci ancora di più a quelle che sono le zone un pochettino più alte e magari per confermare definitivamente la salvezza. Perfetto, e l'ultimo invece prima del quiz, visto che da quando siete arrivati avete una media punti che è incredibile perché poi alla fine vi ha riportato praticamente dalla zona play-out alla zona play-off. Chiedo se non c'è un po' di rammarico di non aver iniziato questa stagione con questo gruppo squadra, con questo mister magari, perché poi effettivamente con questa media punti si poteva ambire a qualcosa di più. Ma col senno di poi tante situazioni magari si possono vedere in un determinato modo o meno, però alla fine sono comunque contento di quello che ho scelto e secondo me nella situazione in cui ero, in quei momenti, ho preso delle decisioni che secondo me erano giuste. Poi ci sono state diverse situazioni, così come le ha vissute la Leon nella fase prima, però l'importante è che ora ci siamo ripresi e stiamo andando bene. E perciò con la Leon pensi si possa aprire anche un progetto un po' più sul lungo periodo, vedendo come si sta lavorando in questi mesi? Ma sicuramente è una società che guarda molto al futuro, che ha delle basi importanti, come avevo detto prima, quindi mai dire mai. Io per ora mi sto trovando molto bene, però non abbiamo ancora parlato perché siamo tutti, sia io che la società, che i miei compagni, che il mister, che lo staff, concentrati sulla partita dopo partita, poi si vedrà.
Perfetto. Detto questo, ora partiamo col quizzone. Le domande per Thomas, 7 domande. E la prima è la domanda del regista, quella a cui bisogna essere stati attenti. Perciò, qual è il santo patrono di Vimercate? Auguri. Non lo so. Cioè, Santo Stefano. oh, Così. ti giuro, è Santo Stefano. È Santo No, Stefano, ti Me giuro. l'avevano anticipata, me l'avevano anticipata. Ah, ecco perché. Ah, vedi, allora- Questo ormai sta prendendo quota. È furbo, quella di vedi. Santo Stefano, quella del Santo sta prendendo quota perché settimana scorsa con il Brusoporto fanno. Guarda che ti chiede quella del Santo, perciò sta girando sta cosa qua. Allora, devi Quella del cambiare- Brusoporto- quella del Brusoporto l'ha sbagliato, nonostante gli avessero. Devi cambiare domanda È un po' allora. come quando fai sempre lo stesso schema su calcio d'angolo, poi Eh, lo conoscono sì, e devi poi lo leggi, cambiarlo. poi lo leggi. Per qualche settimana mettila da parte. Sì, ora un po' di settimane le registe me ne proporranno anche. Vabbè, sei un calciatore che tiene conto delle sue statistiche? Non molto. Ok, perciò quanti gol hai messo a referto in Serie D? Allora, 3, 6, 13? Giusto. Ola. Hai giocato in un Atalanta Primavera che è praticamente spaziale perché c'erano giocatori di assoluto spessore. Ti chiedo almeno 5 nomi di calciatori che attualmente giocano in una massima categoria, che non deve essere per forza la Serie A, può essere anche la Serie araba per dare un suggerimento. Ok, vabbè, Barro Sì, per la Serie araba. Bastoni, ok, Zortea, Sì. Del Prato sì. Ne manca e uno. Carne Secchi. Giusto. Poi, qual è il calciatore più esperto di questa Leon? Più esperto? Sì. Termine anagrafico. Palma. Giusto. Ok. Poi, E anche in tutti i sensi, abbiamo scoperto essere un espertissimo della infatti, categoria. infatti. Oltre che... e questa in realtà è la più facile di tutte perché era domanda sul mister. Quale squadra ha allenato il mister nel corso della passata stagione? Caravaggio. Questa era facile, questa era facile. Questa era facile. E invece domanda a tema Caravaggio. In che posizione avete concluso la vostra stagione nel 23-24? Allora, 2 dirette, 20. No, 13esimi? 12esimi per poco. E l'ultimo invece, ma non meno importante, quanti assist hai messo a referto nei professionisti? Nei professionisti? Sì. 1? 2? 50 e 50, devi buttarti. 2. 2, giusto. Hai visto? Ha provato la giocata, ha detto sia uno che due ha provato. Non sai. Ci siamo dovuti fermare un attimo. E l'ultima, poi invece prima di lasciarti andare via, ti chiedo anche, diciamo, se il professionismo è una pagina che ormai è chiusa o è una pagina che vuoi riaprire il prima possibile. Ma in realtà come ambizione l'idea è quella sempre di cercare di tornare nei professionisti, ma più che per un traguardo, diciamo, come una piccola rivincita personale, dopo che comunque gli ultimi 2 anni, uno era stato interrotto col Covid e invece l'ultimo anno mi ero infortunato praticamente a ottobre e quindi ho sempre un po' quel rammarico di aver lasciato un po' le cose in sospeso, però alla fine questa categoria comunque è di alto livello, quindi mi trovo bene, c'è competitività, però per una rivincita personale un domani mi piacerebbe riuscire a tornarci. Perfetto, io ho finito le domande, viste tu hai una curiosità, sei a posto, il regista ogni tanto... No, dai, a posto. Anzi, Ok. sai cosa? Volevo chiedergli se... però lui, essendo lui il regista della squadra, adesso stavo pensando un po'... La domanda al regista. No, essendo lui il regista della squadra, quindi magari non ha l'altro regista, cioè non vede la sua figura all'interno dello spogliatoio, però... non so se è una cosa poi con il tempo, perché i registi magari vanno un po' lunghi anche con la carriera. Il regista mi sembra quello che nello spogliatoio è sempre quello che arriva sempre prima, sempre che si cura, sempre che fa tutto. Un po' il perfettino della... Sì, quello che si cura anche poi fisicamente, sta attento magari all'alimentazione di turno, sai. Volevo chiedergli se lui era così o se è solo una mia impressione. No, cioè mi piace fare la vita sana da atleta, però allo stesso tempo ho capito che magari bisogna avere un pochettino di equilibrio e non essere ossessionati anche da quel punto di vista lì. Magari qualche anno fa ero più ossessionato e vivevo anche
leggermente male la situazione, diciamo, e negli ultimi anni ho capito che bisogna assolutamente fare vita sana, prevenzione, tutte quelle cose, però con equilibrio, che comunque nella vita non c'è solo il calcio e non deve essere un'ossessione, diciamo. Regista, io posso anche aggiungere nel senso cosa volevi che ti diceva, mi sfondo ogni... No, però nel senso, perché no, diciamo, se domani ci fosse uno spogliatoio tipo e mi chiedessi qual è il giocatore che arriva prima, che si mette lì, Sì. che fa le posture, che fa, ti direi, probabilmente lo farebbe il regista, sicuramente non lo farà il difensore centrale, Nella capito? tua esperienza allenatore. Ma dipende. Ma più che dai ruoli, più che dai ruoli dipende dalle persone. Quello No, sì. sì. Quello sì. Detto questo, io posso salutare finalmente Thomas, ti saluta, ci teneva, Raso dell'Oltrepo ti saluta, ci teneva a portarti Salutamelo saluti volentieri. e te li porto. Anche se l'ho messo nella terza fascia. Vabbè, se ne farà una ragione, nel senso... Però l'hai messo al suo stesso livello, quindi non è che dici, sai. se ne farà una ragione, Sì, se ne farà una esatto. ragione. In genere c'era un livello alto, quindi. Infatti, Esatto. infatti. Detto questo, grazie mille per essere venuto ospite e ti auguro buona fortuna per i match di domenica. Grazie mille a tutti, buona Ciao, bocca al serata. lupo. Ciao mister. a tutti. Ciao. Mister, prima di chiudere, vediamo ancora il prossimo turno. E qua, anche qua, tu lo sai, hai sempre questo compito che mi devi dire qual è quella partita. Quale partita andrò a vedere? Che Sì, andrò a che vedere. puoi andare a vederne 12, però te le devo rileggere, vero? Sì, per forza. Infatti. Chievo Villavalle, ok. Breno, Folgore Folgore Caratese. Caratese. Poi abbiamo il Caldiero contro la Real Calepina. Questo mi piace. Caldiero Real Calepina. È una gran partita. Questa è una partita importante più che altro. Poi a Caldiero si riesce a giocare a calcio. La Real Sì, Calepina questa è una piace partita tanto giocare a importante, poi andrei anche per vedere Zazzi, Liberati e Zappa che sono Sì, a sì, Caldiero, quindi... E poi a livello di classifica secondo me è molto 36-36. importante. Sì. calcio. E perciò Sì. è una partita che poi non puoi neanche dire pareggio che accontenta tutti, perché Mica pareggio non tanto, accontenta accontenta tutti. Infatti. Quindi Questo questa si qua gioca sarebbe la una morte. partita già prima di vedere anche le altre. Sì, che vai a vedere. Beh, l'unica cosa del pareggio sarebbe che ipoteticamente potrebbe guadagnare comunque un punto per aprire la forbice. Cioè Sì, sulla perché forbice, quindi poi- alla fine Però poi alla fine un punto dipende troppo da potrebbe cosa anche non fanno andare dietro. malissimo. Però non sai mai, perché metti che certo. vincono Pavia e Varesina, sì, è sì. un casino. Hai dopo. perso 2 punti tutte e due. No, non era- hai fatto niente. Cioè, per esempio, adesso prendendo proprio solo su questa giornata, il Pavia se dovesse vincere, vincerebbe sulla Castellanzese 36. quindi Certo, Caldiero si e ferma la anche loro. Calipina, Già, scavalcherebbe, tanto- quindi Visto che sono tante le squadre, gli sconti Se muovi diretti la ci sono quasi classifica, sempre. va Sì, sempre assolutamente. E l'ultima domanda, mister, prima di chiudere Sì. anche noi, ti chiedo qual è la squadra del girone B che vorresti allenare? La squadra del girone B che vuole allenare, Milan Futuro. Dai. vabbè, è giusto, cioè, Assolutamente. Giusto, mi hai fregato, Ma mi hai fregato. solamente per usare quelle strutture. Tanto so benissimo che. Ma è incredibile, l'altro giorno, domenica sono venuti a Broni e sono arrivati i magazzinieri non so quanto tempo prima. Cioè, Vabbè, sono arrivati al mattino. Io arrivo tanto prima, Sì, di solito sì. arrivo alla partita alle 2:30 e arrivo 12. Ma No, se c'hai le allora al multe dei mattino. Loro ritardi, sono arrivati, Nicola. cioè, No, sono arrivati. Ma se c'hai le multe dei ritardi, ma che prima devi arrivare. No, ma quando in trasferta? perché No, di ma te solito lo si dico, lavora prima. loro arrivano sicuramente prima di andare a mangiare. Di solito fanno così. Sì, quelle no, squadre sono lì. arrivati presti, loro sono arrivati prestissimo. Sì, fanno così. E poi, cioè, questa è una cosa che mi ha fatto ridere, c'è il fotografo, un giocatore che esordisce nel Milan Futuro, tempo addietro, cioè del paese di fianco al mio, perciò ci conosciamo, anche con i Sì. genitori ci conosciamo tutti. E finisce la partita, il padre viene da me e fa: ma magari hai fatto qualche foto? E io cioè, ti proprio una fotocamera giusto per fare 2 foto per mettere sui social, che escono un po' meglio sì. che col telefono, per mettere i full time, queste cose qua, giusto per tamponare, poi le foto arrivano dai fotografi. E lui, guardate, c'era la fotografa del Milan Futuro, aveva un cannocchiale che era più o meno No, ci grosso credo. come metà tavolo. E io ho detto, scusa, tu chiedi la Non è foto che a me? qualche foto. Nel senso, c'avete Sì, una roba. No, guarda, ti dico, io l'anno scorso col Caravaggio abbiamo fatto un amichevole col Milan Futuro pre-stagionale. Bellissimo, entri a Milanello, c'hanno proprio la loro struttura a parte rispetto alla prima squadra, fantastico, quindi potessi magari. Vabbè, Sì, sì. quello ci sta, quello ci sta. Vabbè. Tu, Jacopo, qual è? Che allenerei? Sì. Del girone B? Ma farei tipo, non so, la Castellanzese perché è qua vicina. Se no devo pure mettermi in macchina. Quella è comoda anche per me. capito? Sì, sì. È incomodato d'uso. Sì. Vabbè, detto questo, io ringrazio come sempre tutti chi ci ha seguito e chi ci ha supportato nel corso anche di questa oretta insieme. Ricordo i nostri appuntamenti che sono, vabbè, il tu per tu non si sa quando sono, perciò oggi c'è stato però quello con il vicepresidente della Trevigliese, Imeri
Imeri e Anthony, e di conseguenza vi consiglio di guardarlo, di recuperarlo sul on demand, sul nostro canale YouTube. Poi tutti gli spezzoni più importanti ci saranno anche sui vari social, e invece allo stesso tempo ricordo che il lunedì c'è D-Time a partire dalle ore 20, il martedì c'è il campetto a partire dalle ore 20, il giovedì a partire dalle ore 18 c'è 18:30 c'è Zona Eccellenza. Bravissimo. È non eccellentissima, che è un Che tempo. fatica che fai a dire Ma questo ma perché palinsesto. io ho fatto eccellentissima, per me lì è rimasta hai lì, è ragione, rimasta hai lì ragione, l'eccellenza. hai ragione. Detto questo, saluto come sempre tutti, poi alle 20 ci siamo noi con Calcio Vero. E detto questo, saluto tutti. Ah no, mi sono dimenticato anche le dirette, perché la domenica ci sono le dirette dell'eccellenza. Esatto. Ora posso salutare tutti, saluto il mister per essere venuto di nuovo qui ospite. Grazie mille a Spero voi. che la prossima volta che tu venga qua sia in compagnia di una panchina, di un Speriamo. direttore, di un Speriamo. porti una carovana di persone Quello qua che è. dentro. Detto questo, io auguro a tutti una buona serata, una gradevole serata, e ci vediamo la prossima lunedì io con D-Time e poi giovedì con Calcio Vero.